Chicago. Un genio del crimine di nome Overlord teneva la città nella sua morsa spaventosa. La polizia era inerme di fronte ai suoi superfreak e ai mutanti. Poi accadde un miracolo. Quando lo trovai non aveva memoria del suo passato. Lo aiutai a costruirsi un'identità e una vita. Adesso abbiamo modo di combattere. Adesso abbiamo il dragone. Ho dedicato le mie giornate allo sviluppo di nuove tecnologie che potessero migliorare lo stile di vita del popolo americano. Tecnologie avanzatissime per aumentare il nostro benessere e farci stare meglio. Se verrò eletto al Congresso, metterò le mie conoscenze al servizio della politica e quindi del paese. Cittadini di Chicago, io ho visto il futuro. E sapete una cosa? Vi garantisco che sarà tutto più facile e accessibile. Lei mi può confermare che il suo centro di ricerca, la Bionome Industries, ha concluso un progetto ordinato dal governo per lo sviluppo del magnetismo quantistico? Sì, certo che lo confermo. Ma sfortunatamente il magnetismo quantistico è stato ritenuto troppo all'avanguardia. E per paura che finisse nelle mani di governi stranieri che avrebbero potuto usarlo per costruire armi pericolose, è stato deciso per il momento di tenerlo sotto chiave. Interessante. A scanso di equivoci voglio precisare che sono in accordo con la decisione del governo al 100%. Non possiamo mettere il progresso prima della sicurezza. È indispensabile evitare che tecnologie potenzialmente pericolose finiscano in mani sbagliate. Visto, ragazzi, entrare in un cavo top secret è molto facile se hai a disposizione una comoda carta d'accesso. Tutto qui. Non mi sembra così all'avanguardia. Dai, ragazzi, arraffiamo il bottino e torniamocene subito a casa. Chi è stato? Fatti vedere! Sono un bel guastafeste, vero? Adesso ti faccio secco, Dragon! Non ti lascerò scampo, vedrai! Non sparare, intelligentone. Questa stanza è pressurizzata, non te ne sei accorto? Ma e allora? E allora, se decidi di premere il grilletto, salta tutto per aria in un secondo e noi verremo schiacciati da 50 milioni di metri cubi d'acqua. Non ci credo, stai bluffando! E concludo dicendovi che sono più che convinto che grazie alle nuove tecnologie Chicago sarà destinata a conoscere uno sviluppo esplosivo. All'aeroporto, senza fermarti. Sì, signore. Sono vostri. È vero che ha fatto saltare in aria una struttura governativa top secret da milioni di dollari? Pagata da noi contribuenti. No comment. Povero Dragon, è bersagliato dai giornalisti.
Come giustifica un comportamento così avventato? Pensa che apriranno un'inchiesta sulla sua condotta, agente Dragon? Basta con tutte queste domande, calmatevi, vi prego. Per quanto mi riguarda, voglio congratularmi con lui per l'ottimo lavoro che ha svolto oggi. Se i Super Freak si fossero appropriati della tecnologia magnetismo quantistico, le conseguenze sarebbero state disastrose. Ha agito per il meglio, Dragon. Voglio ringraziare lei e tutta la polizia di Chicago. Questa operazione è stata un importante successo. Secondo me lo dice soltanto perché vuole mettersi in mostra. A me Backwood non ha fatto una cattiva impressione. Poi ti ha difeso davanti ai giornalisti. Sì, ma tu non hai dovuto stringergli la mano. Era così umidiccia. C'è qualcosa di falso in lui. Già, si chiama politica. Beh, qualunque sia il suo nome, a me non piace. Sono molto contento che il caso sia chiuso. Non è così, Dragon. Il furgone che trasportava il prototipo non è mai arrivato all'aeroporto. È stato trovato abbandonato proprio qui. La conosco bene. È una delle zone più malfamate e pericolose della città. Vediamo un po'. Prima un gruppo di super freak entra in una struttura top secret usando una carta d'accesso e poi qualcuno dirotta un furgone militare. Sono pronto a scommettere che è opera di un basista, non ci sono altre spiegazioni. Passami la centrale, voglio inviare sul posto una squadra di agenti scelti. No, aspetta, Frank, qui c'è lo zampino di Overlord. Ce ne occuperemo Alex e io, tranquillo. Ha ragione, se ci muoviamo in massa i suoi uomini mangeranno la foglia. E sicuramente si nasconderanno. E noi non scopriremo mai che cosa hanno in mente. Si vede che da parecchio che lavorate insieme. Siete diventati così affiatati che uno finisce le frasi dell'altra. Bene, il vostro piano mi piace. Mi avete convinto. Allora andiamo... Missione! Ma è un vizio. Secondo te perché Overlord è interessato al magnetismo quantistico? A proposito, tu hai idea di cosa sia? Le informazioni su questo progetto sono ancora sotto stretto riservo. Perciò non c'è dato saperlo. È uno strumento veramente ingegnoso. Una gamma interattiva di elementi magnetici al nickel che produce un sistema di archiviazione 1 miliardo di volte più veloce di qualsiasi circuito esistente. Sai che roba? A me invece sembra un'invenzione banale. Per te è banale? Ah, non ti ho mai visto fare delle scoperte sul magnetismo quantistico. Se per questo non mi hai mai visto nemmeno indossare una gonna o ballare la polka. Ti dico che non è niente di ingegnoso. Il vero talento sta nell'ideare e costruire un disco fisso capace di utilizzare quella strabiliante invenzione, considerando anche il fatto che mi hanno rifilato un incapace come assistente. E sto parlando di te. Sarei un assistente? Ti ricordo che sono un eccellente specialista in materiali, mentre tu non sei altro che un volgare ingegnere, e neanche tanto bravo, se vuoi saperlo. Ah, basta, è inutile discutere sulle invenzioni reciproche, sulle modifiche genetiche e sul motivo per cui non riesco a ritrasformarti. Adesso abbiamo un lavoro da svolgere e alla precedenza sulle divergenze personali. Ora inseriamo il dischetto con le tattiche di combattimento degli ultimi 2000 anni di storia militare e con infiniti scenari di strategia teorica e voilà! Prendi la macchina fotografica, dobbiamo assolutamente immortalare questo momento storico. Muoviti! Ecco qua, ti presento il cyborg della sofferenza insopportabile. Perché quella faccia? Non ti piacciono i colori? Non è abbastanza luccicante? Che c'è? Niente, solo che trattandosi della macchina più letale del mondo avrei scelto un nome altisonante. Che significa cyborg della sofferenza insopportabile? È penoso! Ah, allora è il nome che non ti piace? Ehi ragazzi, sapete che ora è? È l'ora del dragone. Ho un'idea. E se lo chiamassimo l'annienta dragone? Per me va bene. Vai, adesso tocca a te, annienta dragone. Distruggi quel lucertolone. E quello da dove spunta? Sono sicuro che Overlord sarà felice di sapere che l'annienta dragone è già operativo. Oh, senti, se ci spostassimo dalla linea di fuoco? Sì, mi sembra un'ottima idea. Devo annientare il dragone. Devo annientare il dragone. Devo annientare il dragone. Quella che roba è? Devo annientare il dragone. Devo annientare il dragone. Devo annientare
Ci penso io. Dragon! No! Dove sei, Alex? Ah, sei qui, Alex. Sì, fortuna vuole che abbia ancora tutte le ossa intere. Devo annientare Dragone. Neanche scalfito. Devo annientare. Devo fermarlo. È un pericolo per la città. Ti ha investito un treno e non hai un'ammaccatura. Caspita, sei proprio un osso duro, allora. Allentare. Accidenti. Avete visto? Forse è meglio chiamare un'ambulanza. Non sembrano persone normali. Non si sono fatti niente. Almeno così sembra. Sono un poliziotto e voi state correndo un enorme pericolo. Dovete allontanarvi immediatamente. Hai sentito quello che ho detto? Scappa! E sapete una cosa? Nel nostro futuro sarà tutto più facile e accessibile. Annientare. Povero Dragon. È andato via, Alex. Sono rimasto immobile perché speravo che si allontanasse. Era l'unico modo per salvaguardare l'incolumità della gente. Ah, bravo, bel trucco. Ma la prossima volta avvertimi. Mi ha convinto. Ha un'enorme potenza di fuoco, riflessi straordinariamente veloci, un'infinita capacità di vagliare e formulare strategie. Vi faccio i miei complimenti, sono entusiasta del risultato. Sì, siamo stati bravi. Overlord! Si può sapere che diavolo sta succedendo? Per farmi votare, stavo dicendo a 300 uomini d'affari che nel futuro sarà tutto più facile, quando all'improvviso ecco che irrompe un robot gigantesco che fa fuori un agente di polizia davanti agli occhi delle persone. Lo so, ho visto il filmato. Ho visto il filmato. Come? È tutto qui quello che hai da dirmi? Sta a sentire, lattina ambulante. Non ho messo a rischio la mia reputazione dandoti la chiave per accedere al cavò perché tu rovinassi la mia campagna elettorale con i tuoi stupidi robot. Lo sta provocando. Farà una brutta fine. Non avresti dovuto spedire il robot all'estero? Ai nostri contatti nei paesi del terzo mondo? Se ricordo bene, eravamo d'accordo che sarebbe servito per convincerli a rimpinguare i nostri conti in banca. Lo vuoi capire che la sua funzione non è di andarsene in giro per la città di Chicago a demolire i muri degli alberghi e a spaventare i miei sostenitori? Ma sì, certo, guarda che so perfettamente quali erano gli accordi. Ma vedi, John, c'è stato un cambiamento di programma. Un cambiamento di programma? E da quando? Oh, da quando hai osato chiamarmi lattina ambulante. Ma io l'ho detto così, non volevo offenderti. Aspetta, che cosa fai? No! John,
Vecchio mio, grazie alla tecnologia che hai sviluppato mi ritrovo con una straordinaria macchina bellica e non voglio separarmene. Anch'io ho visto il futuro di Chicago, non solo tu. E non è accessibile a tutti, ma solamente ai super freak. L'annienta dragone segnerà l'inizio di uno splendido cammino radioso per noi. Un cammino che la polizia non potrà fermare, che nessuno potrà fermare. Ci sarà un cyborg in ogni strada e ogni strada apparterrà ai super freak. Ogni centimetro di asfalto mi deve appartenere. Non hai ancora capito, John? Questa città deve essere solo mia. Sei un miserabile! Peccato che non potrai assistere al mio trionfo. Liberatemi subito del signor Blackwood, per favore. Aspetta, no, non farlo, ti prego. John, evita di implorare la mia pietà, lo trovo così umiliante. No, ti supplico! Sapevo che Overlord era coinvolto. Bravo Sherlock Holmes, ma come hai fatto a intuire che lo fosse anche Blackwood? Te l'ho già detto, l'ho capito dalla stretta di mano e ne ho avuto la conferma in albergo, quando se n'è andato senza dire una parola, lasciandomi per terra privo di vita. Un po' strano, considerato che è un mio grande estimatore, no? D'accordo, mi hai convinta. Blackwood è un tipo molto losco, è vero. È lui il basista di tutta l'operazione. Spero che sia ancora vivo, ci tengo troppo ad arrestarlo. Per favore, non fatemi del male. Volete dei soldi? Ditemi quanto vi paga Overlord e io vi darò il triplo! Il triplo, però? Sinceramente non faccio questo lavoro per denaro, ma per le grandi soddisfazioni che ne traggo. Vedi, la cosa che più mi interessa è poter fare nuove conoscenze. Io adoro incontrare persone diverse per poi modificarle geneticamente. Oh no! No! Dimmi, Octopus, che ne diresti se gli mettessi dei tentacoli al posto della faccia? No! Non rovinatemi, vi prego! No, per me non se lo merita. Oh, grazie! Grazie! Oh, meglio immergerlo nell'azoto liquido, così resterà senza braccia e gambe. Oh sì, ottima idea! No! Dragon? Ma non era KO! Pensa a Blackwood, io sistemo il cyborg. Ok, se insisti. Fermi, vi dichiaro in arresto. Finalmente sono salvo. Chi vorresti arrestare? Me, forse? Oppure me? Mantenere a 0,0045 è azoto liquido. Da un punto di vista legale non può usare la pistola. Perché è un'arma letale. E può usarla soltanto se noi la minacciamo allo stesso modo. Invece, come vedi, siamo completamente disarmati. E quindi non siamo una minaccia per la tua incolumità. Ne ho abbastanza. Adesso ci hai fatto arrabbiare. Ora ti sistemiamo una volta per tutte. Signor Blackwood! Che succede là dentro? È stato rapito dai super freak. Per favore, non subissatemi di domande. Sono reduce da un'esperienza a dir poco sconvolgente. Arrestare. Molto bravo, fermo così. Grazie della collaborazione. 2 contro 1, non vale. Ecco, mi sono liberata. Sono tutti tuoi. Agente Dragon, alcuni rappresentanti della sua comunità l'accusano di essere troppo duro con la sua gente. Che cosa risponde? Rispondo che considero la mia gente chi rispetta la legge. I buoni e i cattivi sono ovunque, sia tra i freak che tra gli esseri umani. È solo grazie all'intervento degli agenti Wild e Dragon. Ho già avuto modo di dirlo una volta, ma lo ripeto di nuovo. La polizia di Chicago è la migliore che... Ha la facoltà di restare in silenzio. Tutto quello che dirà potrà essere usato contro di lei. Che cosa fa? Mi arresta! Questo è inammissibile! Se non ha un avvocato, gliene assegneremo uno d'ufficio e stia certo che le renderà tutto più facile e accessibile. По мотивам комикса Эрика Ларсена, автор сценария Эрни Джон, продюсер Уэлден Поупс, режиссер Роберт Яп, композитор Эдмунд Иган, художники Деннис Будро, Фрэнк Суарес, Джерри Бертоло и другие.